Buonasera a tutti ragazzi, benvenuti. Sono Fabio Marino, docente non solo fitness per i corsi dell'area posturale. Oggi parleremo del taping e andremo un pochettino a vedere le caratteristiche e nello specifico andremo ad esaminare quali sono le caratteristiche principali e i campi di applicazione del taping in ambito posturale. Quando parliamo del taping, parliamo comunque di una terminologia che deriva dall'inglese tape, che si può tradurre col concetto appunto di nastro o di benda. Questo concetto comunque di bendaggio del corpo ha subito sicuramente una forte evoluzione nell'ultimo secolo. Tuttavia già potevamo assistere già a primi bendaggi già all'epoca degli antichi greci e dei romani. In generale potremmo definire un bendaggio o una fasciatura un'applicazione comunque di bende o quindi di fasce sopra un determinato distretto corporeo, e questa applicazione a che cosa serve? Può servire ovviamente o per limitare un danno o per rendere più sicura un'articolazione e quindi favorire i processi di guarigione o per migliorare la funzione muscolare. Le tecniche di applicazione si dividono essenzialmente in due tipologie, che sono appunto le applicazioni decompressive e le applicazioni stabilizzanti. Ognuna di queste applicazioni nasce con un determinato principio ed ha un particolare effetto. In questo caso specifico stiamo andando a vedere e vediamo un'applicazione decompressiva per quanto riguarda la muscolatura lombare. Un'applicazione che ad esempio può essere molto utile nella classica lombalgia o da un punto di vista posturale nelle iperlordosi. Cosa va a creare il nastro? Vedete che si vengono a creare in questa tipologia di applicazione tutte queste grinze. Viene favorito sostanzialmente un processo che va ad aumentare gli spazi interstiziali della cute. Questo che cosa determina? Va a diminuire da un lato quindi la pressione e l'irritazione dei vari recettori nella maniera diciamo più specifica, specie quindi sui nocicettori, quindi sui recettori del dolore. Essendo meno stimolati ovviamente i recettori del dolore quindi inviano meno segnalazione al sistema nervoso centrale e ovviamente la percezione è quella di avere già meno dolore. Tuttavia, oltre a questo effetto, quindi sui recettori del dolore, ha un altro effetto questa tipologia di applicazione perché appunto creando maggior spazio cutaneo favorisce sostanzialmente un aumento degli spazi interstiziali, favorisce quindi sia il drenaggio da un punto di vista linfatico che sostanzialmente anche il passaggio a livello vascolare. Tutto questo nel suo insieme contribuisce quindi a che cosa? A facilitare il drenaggio del corpo, quindi facilita i meccanismi di autoguarigione da parte del corpo attraverso questa azione di sollevamento della pelle. Come agirebbe invece il taping a livello posturale? Vado fin da subito a sbugiardare un mito, ossia che quello che il taping deve portare alla correzione di un atteggiamento posturale. Cosa ci serve il taping in ambito posturale? Può da un certo punto di vista andare a facilitare i processi di autocontrollo e consapevolezza corporea, dando una stimolazione sulla muscolatura posturale. Stimolazione sulla muscolatura posturale non significa che va a rinforzare il muscolo, significa semplicemente che questo soggetto a cui abbiamo fatto un'applicazione di taping di tipo posturale, nello specifico per ipercifosi dorsale, quindi per un aumento della curvatura dorsale, in questo soggetto dopo l'applicazione sentirà maggiormente da un lato la presenza
della muscolatura ed il tono della sua muscolatura a livello dorsale. E inoltre l'effetto elastico che ha il tapping farà in modo di fornirgli un feedback sull'autocontrollo e quindi sull'autocorrezione della postura, cioè quando lui tenderà sostanzialmente ad ingobbirsi, quindi ad aumentare l'ipercifosi, ci sarà una stimolazione elastica da parte del tapping che non è che lo porterà forzatamente in correzione, ma sarà il soggetto stesso che attraverso la percezione quindi della stimolazione del tapping dovrà andare ad autocorreggersi.